I am the tiger, the fighter, dancin' through the fire, cause I am the champion, and you're gonna hear me roar louder. Bravo! Buone, buone Simo, buone! Bravo! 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 Bravo, Franci! Bravo! Entro! Perché c'è la fangala! Bravo, Franci! Bravo, Luca! Bravo! Bravo, Franci! Bravo! Bravo, Franci! Bravo! Bravo, Franci! Dai, dai, sotto! Dai, dai, dai! C'è! Dai! Balla! Sì! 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 Ferma, ferma! Ferma, ferma! Dai, dai! Ma che cosa, ragazzi? Scusa! Tira, tira! Anche, dalla, dalla, dalla! Uh! Uuuuh! Abito! Abito di Stavina! O, oh, oh, oh! Abito! Si è che scatta è che è saltato così! Si, ma ora... Non si può saltare fuori, ma... Non si può saltare fuori, ma... Dai! Sì, giusto così, giusto così.